Metropolitana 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 Correre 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 Ostilità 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 Orrore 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 Bacchette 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 Contrasto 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 Carta igienica Carta igienica Carta igienica Carta igienica Aprile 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 A buon mercato A buon mercato Giove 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 Correre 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 Ostilità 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 Orrore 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 Bacchette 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 Contrasto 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 Carta igienica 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 GIOVE CONTROVERSIA CREATURA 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 VOCE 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 LODE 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 PREZIOSO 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 BENEDIRE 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 DIFETTO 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 NERO FINESTRA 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 nero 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 stampare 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 controversia controversia creatura creatura voce voce lode lode prezioso prezioso benedire benedire difetto difetto finestra finestra nero nero stampare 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 maleducato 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 accadere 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 diamante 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 bastoncini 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 Conno Pavone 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 Cellula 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 La minestra La minestra La minestra La minestra La minestra Discutere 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 Creativo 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 Maleducato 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 Accadere Accadere Diamante Diamante Bastancini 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 Conno Conno Pavone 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 Cellula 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 La minestra La minestra La minestra Accadere Adesso Discutere Creativo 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 intelligenza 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 pietra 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 sinistra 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 assedio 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 architetto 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 ballerino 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 insistere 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 guancia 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 individuare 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 Sinistra Sinistra Assedio Assedio Architetto Architetto Ballerino Ballerino Insistere Insistere Guancia Guancia Borsa del libro Borsa del libro Individuare Individuare Ancora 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 Pijama Oceano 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 Specie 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 Braccio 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 media gamba compromesso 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 superstizione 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 piovoso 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 ancora ancora pigiama pigiama oceano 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 specie Specie Braccio Braccio Media Media Gamba Gamba Compromesso Compromesso Superstizione Superstizione Piovoso Piovoso Foresta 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 Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Laboratorio di Scienze Cavalletta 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 Ricco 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 Calendario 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 Introdurre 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 Elementare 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 Paura paura sia dicembre foresta laboratorio di scienze cavalletta ricco ricco elementare paura paura sia sia dicembre dicembre metodo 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 odore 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 banca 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 torta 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 rinoceronte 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 Vivo. Vivo. Cipolla. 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 Una scatola di fiammiferi. Una scatola di fiammiferi. Una scatola di fiammiferi. Una scatola di fiammiferi. Sottomarino. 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 Presto. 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 Metodo. Metodo. Odore. Odore. Banca. Banca. Torta. Torta. Rinoceronte. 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 Vivo. Vivo. Cipolla. Cipolla. Un'altra. Una scatola di fiammiferi. Una scatola di fiammiferi. Sottomarino. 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 Presto. Presto. da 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 curva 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 serratura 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 caffè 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 svelare svelare cessare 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 camice camice da notte camice da notte camice da notte raccogliere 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 Riga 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 Girasole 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 Da Da Curva Curva Serratura Serratura Caffè Caffè Svelare Svelare Cessare Cessare Camice da notte Camice da notte Raccogliere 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 Riga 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 Girasole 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 Sapone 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 Arresto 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 camille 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 palestra della giungla palestra della giungla palestra della giungla un terzo un terzo un terzo un terzo morbido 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 risoluto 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 guarire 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 trucco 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 lombrico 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 sapone sapone arresto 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 camille camille palestra della giungla palestra della giungla mutuo trabaja mutu un terzo una un terzo un terzo un terzo morbido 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 Risoluto Risoluto Guarire Guarire Trucco Trucco Lombrico Lombrico Graziare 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 Mille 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 Comune Comune Partire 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 Insalata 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 Università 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 Grotta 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 Fumo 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 Timido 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 Negocio di fiori Negocio di fiori Negocio di fiori Negocio di fiori Graffiare Graffiare Mille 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 Comune Comune Partire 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 Insalata Insalata Università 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 Grotta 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 Fumo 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 Timido Timido Negozio di fiori Negozio di fiori Batteria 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 Giugno Giugno Trascorrere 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 Maglietta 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 Attrice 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 Aeroporto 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 Infastidire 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 famiglia barca a vela barca a vela barca a vela barca a vela cappotto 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 batteria batteria giugno giugno trascorrere trascorrere maglietta maglietta attrice attrice aeroporto aeroporto infastidire infastidire famiglia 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 barca a vela barca a vela barca a vela cappotto cappotto bambino sedia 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 nucleare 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 un'affitte di pane un'affitte di pane un'affitte di pane disporre forza d'animo forza d'animo coccodrillo motociclo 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta cintura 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 colori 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 sedia nucleare Nucleare Una fitte di pane Disporre Forza d'animo Forza d'animo Coccodrillo Motociclo Qualche volta Cintura Cintura Colori Colori Uno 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 Cantare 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 Biologo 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Rifugio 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 Tenere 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 aula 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 economia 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 silenzioso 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 portafoglio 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 uno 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 cantare cantare biologo biologo il petto il petto il petto rifugio rifugio tenere tenere e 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 silenzioso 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 portafoglio portafoglio e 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 Revisione Revisione Ginocchio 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 Male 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 Piccione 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 In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo In ritardo Annuncio Pubblicitario Annuncio Pubblicitario Annuncio Pubblicitario Annuncio Pubblicitario Fotografo Fotografo Miracolo Arancia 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 Ape Ape Ginocchio Male Male Piccione Piccione In ritardo In ritardo Annuncio pubblicitario Annuncio pubblicitario Fotografo Fotografo Miracolo Miracolo Arancia Arancia Ape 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 Muscolo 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 Motoscafo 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 Sbirciare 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 Azienda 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 Limite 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 Attuale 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 Stimolo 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 Presente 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 Distruggere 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 Perfezionare Muscolo Motoscafo Motoscafo Sbirciare Sbirciare Azienda Azienda Limite Limite Attuale Stimolo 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 Perfezionare Perfezionare Spirale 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 Violento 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 Vasche Vasche da bagno Vasche da bagno Vasche da bagno Nazione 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 Oro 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 Essere buono per Essere buono per Essere buono per Essere buono per Osso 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 Gigante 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 Tamburello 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 Spirale Spirale Violento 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 Vasche da bagno Vasche da bagno Oro Nazione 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 Oro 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 Osso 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 Conoscenza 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 Gigante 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 Tamburello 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 Animali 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 orizzonte facilmente pulire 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 splendere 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 luglio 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 ricorda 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 dito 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 bomba solo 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 animali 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 orizzonte orizzonte pulire facilmente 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 pulire pulire splendere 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 di dito bomba bomba solo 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 parecchi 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 dei nai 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 esagono ascolta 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 astuccio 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 9 9 9 unela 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 continua continua commento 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 stupido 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 parecchi parecchi nave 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 esagono esagono ascolta ascolta astuccio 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 9 9 mela mela continua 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 commento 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 stupido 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 energia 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 solitario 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 Mummia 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 Guaio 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 Pesca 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 Vestito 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 Gufo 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 Toro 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 Vantaggio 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 solitario mummia mummia guaio guaio pesca pesca vestito gufo toro deluso deluso vantaggio negozio di giocattoli negozio di giocattoli negozio di giocattoli negozio di giocattoli cortile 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 contemporaneo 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 Rilassare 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 Centesimo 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 Sei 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 Scivolare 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 Inverno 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 Superficiale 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 Succa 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 Cortile Contemporaneo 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 Rilassare Rilassare Contemporaneo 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 Inverno Inverno Superficiale Superficiale Zucca Zucca Minuscolo Minuscolo Nanni Nonni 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 Isola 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 Germe Germe Gioielliere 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 Dipendenza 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 Furioso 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 Giunca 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 Ordine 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 solar Min olds Minima A Min Min pic Min pic Min pic Isola Isola Germe Germe Gioielliere Gioielliere Dipendenza Furioso Furioso Giunca Giunca Ordine Ordine Medio Medio Lento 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 Tovagliolo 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 Primavera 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 Normale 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 fa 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 foto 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 righello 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 camicia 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 mercato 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 lento lento tovagliolo tovagliolo primavera primavera ipopotamo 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 normale normale fa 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 foto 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 righello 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 camicia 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 centimetro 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 largo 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 tam camicia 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 pizza figlie sete comico scarpe porro ufficiale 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 centimetro centimetro largo largo chiamata chiamata pizza pizza figlia figlia sete sete comico comico scarpe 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 porro Porro Ufficiale Ufficiale Decente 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 Frustrazione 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 Eseguire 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 Cestino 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 Polmone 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 Municipio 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 Sbagliato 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 Onestà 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 Decente Decente Frustrazione Frustrazione Eseguire Eseguire Cestino Cestino Polmone Polmone Municipio Municipio Sbagliato Sbagliato Cavolo Cavolo Onestà Onestà Invidia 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 Autobus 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 Teoria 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 Crimin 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 Comando Comando Combine Comando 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 RINASCITA RINASCITA ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO STAZIONE STAZIONE FLAUTO AUTO AUTOBUS AUTOBUS TEORIA TEORIA CRIMINE CRIMINE BELLEZZA BELLEZZA COMANDO COMANDO INSETTO INSETTO RINASCITA RINASCITA ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO STAZIONE STAZIONE UNA TAVOLETTA DI CIOCOLATO UNA TAVOLETTA DI CIOCOLATO UNA TAVOLETTA DI CIOCOLATO UNA TAVOLETTA DI CIOCOLATO tirare rimanere capi di abbigliamento soleggiato biscotto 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 armonia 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 interesse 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 uniforme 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 cassetta postale cassetta postale cassetta postale cassetta postale cassetta postale una tavoletta di cioccolato una tavoletta di cioccolato tirare tirare rimanere rimanere capi di abbigliamento capi di abbigliamento soleggiato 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 biscotto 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 armonia armonia interesse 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 uniforme uniforme interesse cassetta postale cassetta postale cassetta postale cassetta postale litro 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 fratello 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 Topo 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 Processi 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 Gioiello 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 Disgusto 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 Picchio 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 Tradizione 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 Attore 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 Fidanzamento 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 Litro Litro Fratello Fratello Topo Topo Processi Gioiello Gioiello Disgusto Picchio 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 Tradizione Tradizione Attore Attore Fidanzamento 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 Aumentare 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 Hanagra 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 Sarto Aquila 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 Importante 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 Svegliare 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 Foca Fota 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 Storico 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 Coperta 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 Progetto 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 Aumentare Aumentare Hanedra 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 Sarto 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 Aquila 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 Importante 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 Svegliare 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 Storico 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 Coperta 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 Coniglio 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 Tacquino Una tazza di caffè Una tazza di caffè Una tazza di caffè Omaggio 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 Contatto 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 Lampada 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 Qualità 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 Cane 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 Addormentato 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 Coniglio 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 Tacquino Tacquino Una tazza di caffè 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 LAMPADA RECINTO RECINTO QUALITÀ QUALITÀ CANE CANE ADDORMENTATO ADDORMENTATO FUNGO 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 CARTONE ANIMATO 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 veloce quartiere quartiere individuale individuale cose cosi plastica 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 basso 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 ruga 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 fungo cartone animato cartone animato maglione maglione veloce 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 quartiere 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 colore classica fisica materiale Basso. Ruga. Ruga. Aereo. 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 Compositore. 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 Familiare. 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 Sacrificio. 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 Però. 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 Stivali. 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 Cartolina. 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 Chilogrammo. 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 Infermiera. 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 Tendenza. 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 Aereo. Aereo. Compositore. Compositore. Familiare. Familiare. Sacrificio. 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 Però. Stivali. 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 Cartolina Cartolina Chilogrammo Chilogrammo Infermiera Infermiera Tendenza Tendenza Uva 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 Cannuccia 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 Charba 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Prendere in prestito Giovanile Cielo Giovanile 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 scimmia camminare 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 nonna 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 gusto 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 presidente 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 uva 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 cannuccia cannuccia sciarpa sciarpa prendere in prestito prendere in prestito giovanile giovanile scimmia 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 camminare camminare nonna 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 culto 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 presidente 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 progett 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 progetta gettare pulcino pulcino mago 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 coraggio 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 annunciatore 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 pubblicazione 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 masticare masticare matita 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 pisello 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 proprietà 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 gettare gettare pulcino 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 mago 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 coraggio coraggio annunciatore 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 matita matita pisello pisello uccelli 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 cosa abilità argomento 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 inferno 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 teatro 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 scrivi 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 gesso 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 movimento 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 orma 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 orecchini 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 Uccelli Uccelli Abilità Abilità Argomento Argomento Inferno Inferno Teatro Teatro Scrivi Scrivi Gesso Gesso Movimento Movimento Orma Orma Orecchini Orecchini Colpire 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 Anima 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 Nebbioso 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 Sangue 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 Macelleria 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 I negozi I negozi I negozi I negozi Marzo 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 Governo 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 Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Servizio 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 Colpire Colpire Anima Nebbioso Sangue Macelleria I negozi I negozi Marzo Marzo Governo Governo Orsacchiotto di peluche Orsacchiotto di peluche Servizio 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 Allegro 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 Paracadute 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 Sedano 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 Bianca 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 Administrogive Costruzione des свой Eri costruzione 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 orecchio mollusco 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 promettere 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 allegro paracadute paracadute sedano bianca bianca kiwi costruzione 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 legale legale orecchio orecchio mollusco mollusco promettere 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 stanza utile stanza utile stanza utile vero, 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 guanto, guanto. salvare, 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 salvare. fulmine. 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 giorno. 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 esempio. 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 risolvere. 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 ciliegia. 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 dispessore. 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 stanza utile. stanza utile. vero. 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 guanto. guanto. salvare. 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 fulmine. fulmine. giorno. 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 esempio. esempio. risolvere. risolvere. ciliegia. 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 dispessore. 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 sorpreso. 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 schiocco. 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 Schiocco Schiocco Forno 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 Sala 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 Lavoro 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 Stagione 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 Balena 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 Bicchieri Orgoglioso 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 Nutrizione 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 Sorpreso Sorpreso, schiocco, schiocco, forno, forno, sala, sala. Lavoro, stagione, stagione, balena, balena, bicchieri, bicchieri. Orgoglioso, orgoglioso. Nutrizione, nutrizione. Gambero. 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 Summario. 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 Scheletro. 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 Dritto. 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 Importare. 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 Importare Polo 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 Giro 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 Preda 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 Mensola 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Gambero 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 Sommario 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 Scheletro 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 Dritto Dritto Importare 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 Polo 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 Giro Giro Preda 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 Mensola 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Calamità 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 Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Calze autoreggenti Frigorifero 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 Tempo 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 Comprensione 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 Cervo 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 Cavalleria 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 Buio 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 Un pezzo Un pezzo di torta Animale domestico Animale domestico Animale domestico Animale domestico Calamità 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 Calze autoreggenti Calze autoreggenti Frigorifero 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 Tempo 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 Cervo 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 Capremi Cavalleria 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 Buio Buio Un pezzo di torta Un pezzo di torta Animale domestico Animale domestico Piramide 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 Vocazione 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 Giustizia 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 Tenda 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 Nipote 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 Centro Spesso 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 Versare Versare Oca Oca Piramide Piramide Vocazione Vocazione Giustizia Giustizia Tenda Tenda Nipote Nipote Bellissimo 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 Centro Centro Spesso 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 Versare Versare Oca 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 Allungare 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 Avvocato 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 Strato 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 Mercolino Mercoledì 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 Negozio di vestiti negozio di vestiti gomito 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 vela aderire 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 mais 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 allungare allungare professore professore avvocato avvocato strato strato mercoledì mercoledì negozio di vestiti negozio di vestiti gomito gomito vela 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 aderire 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 mais mais paris pregare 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 padella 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 capace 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 poesia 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 difficoltà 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 puzzle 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 grigio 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 triste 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 domenica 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 gomma per cancellare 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 pregare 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 Capace Capace Poesia Poesia Difficoltà Difficoltà Puzzle Puzzle Grigio Grigio Triste Triste Domenica Domenica Gomma per cancellare Gomma per cancellare Popolare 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 Sfera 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 Aragosta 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 Rifiuto Rifiuto Controllo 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 Argento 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 Conduttore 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 Cucina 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 Sfera Aragosta Aragosta Rifiuto Rifiuto Controllo Controllo Argento Argento Conduttore Conduttore Cucina Cucina Favore Favore Volo Volo Faro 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 Studioso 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 Scienziato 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 Spiagge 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 Danno Danno Ripido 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 Alieno Alieno Sognare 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 Faro Faro Studioso Studioso Scienziato Scienziato Spiagge Spiagge Palcoscenico Palcoscenico Fusione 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 Danno Danno Ripido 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 Alieno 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 Sognare Sognare Carton Cartoneria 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 Ruvido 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 Tema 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 Rango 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 Storia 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 5 5 5 5 Marrone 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 Collo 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 Animali Marini Animali Marini Animali Marini Animali Marini Animali Marini Un Paio di Pantaloni Un Paio di Pantaloni Un Paio di Pantaloni Un Paio di Pantaloni Cartoleria Cartoleria Ruvido Ruvido Tema Tema Rango Rango Storia Storia Cinque Cinque Marrone Marrone Collo Collo Animali Marini Animali Marini Un Paio Di Pantaloni Un Paio Di Pantaloni Scala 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 Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Sollevamento Pesi Cucinare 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 Foglio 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 Universo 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 Pratica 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 Vanità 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 fine settimana pericolo pericolo scala sollevamento pesi cucinare foglio universo universo pratica vanità vanità matrimonio matrimonio fine settimana fine settimana pericolo pericolo modestia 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 ragno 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 tradizionale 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 divano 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 sala da musica sala da musica sala da musica bistecca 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 corso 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 Assomiglia a Caviglia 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 Carità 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 Modestia Modestia Ragno Ragno Tradizionale Tradizionale Divano Divano Sala da musica Sala da musica Bistecca Bistecca Corso Corso Assomiglia a Caviglia Assomiglia a Caviglia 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 Carità Carità Casa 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 Rivoluzione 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 Costellazione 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 Attivo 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 Guarda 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 Guarda, lavaggio, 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 lavaggio. Pistola giocattolo. Pistola giocattolo. Andare in barca. Andare in barca. Andare in barca. Pulsante. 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 Cubo. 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 Casa. Casa. Rivoluzione. Rivoluzione. Costellazione. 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 Attivo. Attivo. Guarda. Guarda. Lavaggio. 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 Pistola giocattolo. Pistola giocattolo. Andare in barca. Andare in barca. Andare in barca. Pulsante. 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 Cubo. Cubo. Onda. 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 Fuoco. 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 Brutto. Brutto. È capitato. brutto maiale gentile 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 eterno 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 contentissimo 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 indovina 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 abitudine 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 mercurio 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 onda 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 fuoco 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 brutto brutto maiale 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 Contentissimo. Indovina. Indovina. Abitudine. Abitudine. Mercurio. Mercurio. Dire una bugia. Dire una bugia. Dire una bugia. Dire una bugia. Carne. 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 carne motivo gatto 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 droghiere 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 a distanza a distanza a distanza intelligente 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 nido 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 sociale sociale bloccare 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 dire dire una bugia dire una bugia carne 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 motivo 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 gatto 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 droghiere droghiere a distanza a distanza a distanza a distanza sociale bloccare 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 evitare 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 nido lido le operazioni A occhi su ghiaccio Tosse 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 Guanti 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 Unificare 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 Lingua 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 Pari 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 Evitare Evitare Cervello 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 Funzione Funzione Drago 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 A occhi su ghiaccio A occhi su ghiaccio Tosse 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 Guanti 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 Unificare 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 Pari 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 Quantità Quantità Mano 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 Agriturismo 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 Sillabare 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 Bambola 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 Simboleggiare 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 Limitare Melanzana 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 Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Corallo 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 Quantità Mano Mano Agriturismo Agriturismo Sillabare Sillabare Bambola Bambola Simboleggiare Simboleggiare Limitare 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 Melanzana Melanzana Far cadere Far cadere Corallo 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 Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Stanze dell'artigianato Solido Solino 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 Cielo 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 Simbolo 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 Macellaio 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 Arcobaleno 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 Superare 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 Laboratorio Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Laboratorio Linguistico Linguistico posteggio lotta lotta stanze dell'artigianato solido cielo simbolo macellaio arcobaleno superare laboratorio linguistico posteggio lotta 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 borsetta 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 forte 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 navicella navicella spaziale navicella navicella spaziale spese spese politica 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 piccolo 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 fantasma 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 nastro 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 umidità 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 tenero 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 borsetta borsetta forte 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 navicella spaziale navicella spaziale spese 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 politica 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 piccolo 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 fantasma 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 nastro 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 umidità umidità tenero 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 autunno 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 Insegnante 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 Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Azienda agricola Emozione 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 Spirito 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Caffetteria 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 Estendere Estendere Ritmo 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 Congelare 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 Insegnante Autunno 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 Insegnante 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 Azienda agricola Azienda agricola Buon Emozione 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 Spirito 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 Un barattolo di marmellata Un barattolo di marmellata Caffetteria Caffetteria Estendere Estendere Ritmo Ritmo Congelare Congelare Coscia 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 Ora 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 Grande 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 Percento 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 Aperto Famoso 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 PASSIONE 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 VERDE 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 RUMORE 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 SUCCO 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 COSCHA COSCHA HONO COSCHA HONO aperto famoso passione verde verde rumore rumore succo succo scegliere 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 struzzo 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 mezzanotte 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 pesare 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 anacronismo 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 esistenza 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 condanna, frase condanna, frase condanna, frase condanna, frase decorare strisciare strisciare scegliere stile struzzo struzzo mezzanotte pesare pesare anacronismo anacronismo esistenza esistenza condanna frase condanna frase decorare decorare strisciare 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 viaggio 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 libra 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 corvo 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 cetriolo speciale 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 corvo imporita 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 paese sorpresa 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 rosa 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 tecnologia viaggio libra libra corvo corvo cetriolo speciale speciale impaurito impaurito paese paese sorpresa sorpresa rosa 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 rosso rosso stomaco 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 cher jiè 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 RIPARAZIONE SOLDATO SOLDATO MUSICISTA PASSERO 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 TERRIBILE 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 PIATTO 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 ROSSO ROSSO STOMACO STOMACO Gli SPORT GIA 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 RIPARAZIONE RIPARAZIONE SOLDATO SOLDATO UNOSICISTA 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 PASSERO PASSERO TERRIBILE TERRIBILE PIATTO PIATTO PERSUADERE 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 VOLERE ASCIUGA MANO VOLERE ASCIUGANO Volere Pubblico ufficiale Coltello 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 Labbro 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 Camion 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 Curiosità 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 Chitarra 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 Collina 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 Persuadere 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 Asciugamano Asciugamano Volere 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 Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Pubblico ufficiale Coltello Coltello Labbro Labbro Camion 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 Collina Persona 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 Avidità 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 Divario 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 Ravanello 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 Un milione Un milione Un milione Un milione Città Natale Città Natale Città Natale Città Natale Città Natale Immaginare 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 Anormale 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 Tartaruga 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 Nuovo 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 Persona Persona Avidità Avidità Divario Divario Ravanello Ravanello Un milione Un milione Città Natale Città Natale Immaginare Immaginare Anormale Anormale Tartaruga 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 Nuovo Nuovo Durante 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 Grassetto Grassetto Festival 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 Ceci Cerchio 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 Capo capo spezzolino da denti spezzolino da denti vista vista memoria scientifico gogna gogna durante durante grassetto grassetto festival festival cerchio cerchio capo spezzolino da denti spezzolino da denti vista vista memoria memoria scientifico gogna gogna maise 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 turno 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 esplorare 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 significare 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 sopravvivere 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 mescolare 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 buco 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 ufficio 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 cameriera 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 mese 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 turno turno esplorare esplorare sveglio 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 mescolare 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 buco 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 ufficio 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 cameriera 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 numeri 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 ricordare ricordare armonica ambulanza nuvoloso nuvoloso giuria autista autista astronauta astronauta soggetto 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 caserma dei pompieri caserma dei pompieri caserma dei pompieri numeri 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 ricordare ricordare armonica armonica ambulanza ambulanza nuvoloso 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 giuria giuria autista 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 astronauta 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 soggetto soggetto bacio coserma coserma dei pompieri caserma dei pompieri più malinco trionfo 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 Casalinga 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 Eleganza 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 Trappola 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 Passatempo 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 Con tanti. Monumento. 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 Costruire. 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 Fortuna. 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 Benessere. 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 Trionfo. Trionfo. Casalinga. Casalinga. Eleganza. Eleganza. Trappola. Trappola. Passatempo. Passatempo. Contanti. Contanti. Monumento. Monumento. Costruire. Costruire. Fortuna. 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 Benessere. Benessere. Nativo. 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 Larghezza. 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 Odio. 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 Pace. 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 Manzo. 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 IMPIEGATO. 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 CAMPAGNA. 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 FRAGOLA. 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 DESIDARIO. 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 LUNGO. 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 NATIVO. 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 LARGHEZZA. LARGHEZZA. CARCIE. MULME COUNCIL. ODIO. ODIO. 靄. been opened up. DISPIETESA. INTERPARO. INTERPARO. MARGHEZZA. MULME COUNCIL. IMPIEGATO CAMPAGNA FRAGOLA DESIDERIO LUNGO GRATO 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 DIARIO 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 VENERDI VENERDI CABINA TELEFONICA CABINA TELEFONICA CABINA TELEFONICA ROSPO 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 TEMPERATURA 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 STRUphO STUMENTO STRUMENTO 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 Interruttore della luce. Minuto. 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 Grato. Grato. Diario. Diario. Venerdì. Venerdì. Fretta. Fretta. Cabina telefonica. Cabina telefonica. Rospo. Rospo. Temperatura. Temperatura. Strumento. Strumento. Interruttore della luce. Interruttore della luce. Minuto. Minuto. Semaforo. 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 Nonno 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 Gelato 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 Notte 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 Massimo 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 Costoso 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 Sforzo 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 Gravitazione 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 Mistero Supermercato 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 Semaforo Nonno Gelato Gelato Notte Massimo Massimo Costoso Sforzo Sforzo Gravitazione Gravitazione Mistero Mistero Supermercato Supermercato Conchiglia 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 Scalata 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 Sposare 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 Finale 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 Crescita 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 Punto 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 Istinto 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 Treno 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 Tremendo Conchiglia Conchiglia Scalata Scalata Sposare Sposare Finale Finale Crescita Crescita Punto Punto Istinto Istinto Saggezza Saggezza Treno Treno Tupazzo di neve Tupazzo di neve Bottiglia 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 Speziato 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 Anguria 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 marciapiede un paio di scarpe un paio di scarpe genitori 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 biglietto biglietto flusso flusso chiesa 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 onore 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 bottiglia speziato anguria anguria marciapiede marciapiede un paio di scarpe un paio di scarpe genitori genitori biglietto biglietto flusso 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 chiesa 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 onore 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 importa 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 documento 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 o origine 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 croco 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 pieno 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 palla da calcio palla da calcio palla da calcio palla da calcio cameriere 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 suola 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 atteggiamento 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 Scuola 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 Importa Importa Documento Documento Origine Origine Croco Croco Pieno Pieno Palla da calcio Palla da calcio Palla da calcio Cameriere Cameriere Suola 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 Atteggiamento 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 Scuola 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 Pulito Pulito Serra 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 Leopardo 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 Parlare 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 Evoluzione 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 freddo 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 banana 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 porto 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 onesto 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 sciare sciare pulito pulito serra serra leopardo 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 parlare parlare evoluzione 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 freddo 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 banana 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 porto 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 onesto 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 gamma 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 tavolo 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 decennio il quarto il quarto il quarto mettere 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 formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica formazione scolastica giocare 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 commedia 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 a sta porte bandiera a sta porte bandiera a sta porte bandiera a sta porte bandiera Vittoria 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 Gamma Gamma Tavolo Decennio Decennio Il quarto Il quarto Mettere Mettere Formazione scolastica Formazione scolastica Giocare Giocare Commedia Commedia Asta Porte Bandiera Asta Porte Bandiera Vittoria Vittoria Vaso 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 Credenza Credenza Resistenza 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 Esercizio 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 OCCUPATO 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 Divertito Colpa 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 Febbre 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 Vaso Credenza Credenza Resistenza Resistenza Esercizio Esercizio Missione Missione Occupato Occupato Favola Favola Divertito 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 Colpa Colpa Febbre Febbre Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra Una lattina di birra All'uno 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 Dipingere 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 Diserto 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 Corpo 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 ricevere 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 perdere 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 imporre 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 adulto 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 una lattina di birra una lattina di birra all'uno all'uno dipingere dipingere cachi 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 deserto deserto corpo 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 ricevere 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 perdere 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 imporre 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 oncia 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 piscina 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 farmacista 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 orologio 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 veicolo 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 partenzeriore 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 Pazzo Ottobre Ottobre Cassetto Fatto Fatto Oncia Piscina Piscina Farmacista Farmacista Orologio Orologio Veicolo Veicolo Parte inferiore Parte inferiore Pazzo Pazzo Ottobre Ottobre Cassetto Cassetto Fatto Fatto Barca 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 Tigre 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 Carta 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 Morire Morire Di fame Morire Di fame Morire Di fame Farmacia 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 Libro. Squillare. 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 Tostapane. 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 Sfondo. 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 Barca. Barca. Tigre. Tigre. Carta. Carta. Pecchino. Pecchino. Morire di fame. Morire di fame. Farmacia. Farmacia. Libro. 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 Squillare. Squillare. Tostapane. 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 Sfondo. Sfondo. Dati. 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 Pollice. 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 Sfondo. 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 Influenza. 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 Nozione. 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 Occupazioni. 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 Incidente. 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 Burro. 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 Algomarina. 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 Via Lattea. Via Lattea. Via Lattea. Via Lattea. dati pollice sbaglio influenza nozione occupazioni incidente burro alga marina via lattea via lattea bordo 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 applaudire applaudire scuotere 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 sfida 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 letto sbucciare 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 scuotere scuotere sbucciare scuotere Sacro Bordo Pizzico Pizzico Applaudire Scuotere Scuotere Sfida Letto Sbucciare Abbandonare Maniglia Sacro Sacro Suolo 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 Pattinando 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 Pesante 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 Futuro Forchetta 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 Retta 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 Inserisci Inserisci Sera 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 Televisione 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 Secolo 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 Suolo Pattinando Pesante Pesante Futuro Futuro Forchetta Forchetta Retta Retta Inserisci Inserisci Sera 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 Televisione Televisione Secolo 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 Polvere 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 Rana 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 Sospiro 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 Economico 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 In generale In generale In generale In generale In generale Trasporto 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 Elettricità Segretario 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 Autorizzazione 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 Arpa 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 Polvere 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 Rana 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 Sospiro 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 Economico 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 In generale In generale Trasporto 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 Elettricità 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 Segretario Segretario Autorizzazione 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 Civiltà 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 Cibo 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 In profondità In profondità In profondità In profondità Occhiata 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 Soggiorno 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 Kilometro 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 Camino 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 Moneta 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 Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Un sacco di patatine Dolope outreach 六 Duol Baptist Lo Un sacco di patatine Un sacco di patatine La Un sacco di patatine tu Un decepare ELife Cibo In profondità In profondità Occhiata Occhiata Soggiorno Soggiorno Chilometro Camino Camino Moneta Moneta Un sacco di patatine Un sacco di patatine Orompere Orompere Cappello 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 Annuale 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 Disagio Farfalla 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 Francobollo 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 Lontano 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Occhio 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 Vicino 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 Affitto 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 Cappello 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 Annuale Annuale Disagio Disagio Farfalla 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 Space Shuttle Occhio Occhio Vicino Vicino Affitto Affitto Ostacolo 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 Parallelogrammo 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 Triangolo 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 Documentario Documentario Lampione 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 Presumzione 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 Fiori fiori contare marina militare semplice semplice ostacolo parallelogrammo triangolo documentario lampione lampione presumzione presumzione fiori fiori contare contare marina militare marina militare semplice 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 rallegrare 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 lavoratore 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 perisseveranza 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 incontrare cuculo cuore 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 segreto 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 disprezzo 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 dentifricio dentifricio rallegrare rallegrare organo organo lavoratore lavoratore perseveranza perseveranza incontrare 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 cuculo cuculo cuore cuore segreto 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 disprezzo disprezzo ping pong ping pong ping pong ping pong carestia indossare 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 giacca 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 sporco anguilla anguilla ipocrisia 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 materiale scolastico materiale scolastico materiale scolastico materiale scolastico materiale scolastico birra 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 orologia cucu orologia cucu orologia cucu orologia cucu orologia cucu ping pong ping pong carestia carestia indossare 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 giacca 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 sporco sporco anguilla anguilla ipocrisia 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 materiale scolastico materiale scolastico materiale scolastico birra birra orologia orologia cucu orologia cucu orologia cucu guadagno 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 Profitto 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 Allenatore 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 Nessuno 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 Trasmettere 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Negocio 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 di scarpe Negocio di scarpe Negocio di scarpe Cip Bocs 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 100 milioni 100 milioni 100 milioni 100 milioni Acuto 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 Guadagno Guadagno Profitto Profitto Allenatore Allenatore Nessuno Nessuno Trasmettere Trasmettere Le scale Negocio Negocio di scarpe Negocio di scarpe Negocio di scarpe Acuto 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 Cranio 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 Proprio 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 chiuso regalo fegato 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 inquinnamento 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 problema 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 eredità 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 scambio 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 aritmetica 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 cranio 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 proprio proprio chiuso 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 regalo regalo fegato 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 inquinnamento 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 problema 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 eredità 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 scambio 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 aritmetica aritmetica stanco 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 indipendenza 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 potrebbe negozio di verdure negozio di verdure ciclismo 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 sorella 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 lavastoviglie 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 magro magro calcio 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 modello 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 stanco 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 indipendenza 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 potrebbe potrebbe azienda lavastoviglie Lava stoviglie Magro Magro Calcio Calcio Modello Modello Panettiere Patata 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 Strada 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 Moltitudine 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 Bagnato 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 Abolire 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 Giuvedi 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 Ingoiare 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 Destino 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 Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Due terzi Panettiere Panettiere Patata Patata Strada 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 Moltitudine Moltitudine Bagnato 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 Abolire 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 Giuvedi Giuvedi Bagnat Ingoiare Ingoiare kung destino due terzi due terzi padre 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 ristorante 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 fisarmonica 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 guardia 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 Antenato Antenato 10.000 10.000 10.000 10.000 Carte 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 Filma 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 Disco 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 Bagno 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 Padre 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 Ristorante Ristorante Fisarmonica Fisarmonica Guardia Guardia Antenato Antenato 10.000 10.000 10.000 Carte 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 Film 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 Disco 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 Bagno Bagno Scienza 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 Intelletto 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 Notare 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 Inquinare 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 rifiutare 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 mattina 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 gestire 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 selezionare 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 tensione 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 ponte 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 scienza intelletto intelletto notare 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 inquinare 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 rifiutare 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 mattina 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 gestire gestire glomerare mesi utilt multimedio Ponte. Unanime. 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 Arrabbiato. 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 Pasto. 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 Esperienza. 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 Balletto. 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 Spingere. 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 Volare. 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 Calzini. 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 Diavolo. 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 Castello. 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 Unanime. Unanime. Arrabbiato. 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 Pasto. Pasto. Esperienza Balletto Balletto Spingere Spingere Volare Volare Calzini Calzini Diavolo Diavolo Castello Castello Hotel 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 Tracciare Tracciare Libellula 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 Spada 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 Aspettarsi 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 Parite Parite Parete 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 Lavello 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 Convenienza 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 Frutta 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 Pubblico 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 Hotel Tracciare Tracciare Libellula Libellula Spada Spada Aspettarsi Parete Lavello Convenienza Convenienza Frutta Frutta Pubblico Pubblico Sentire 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 Appartamento 10 10 10 10 Casco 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 Giocattoli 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 Soddisfatto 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 Pericoloso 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 raccomandare pianta proporre proporre sentire appartamento appartamento 10 10 casco casco giocattoli giocattoli soddisfatto pericoloso pericoloso raccomandare raccomandare pianta pianta proporre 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 candela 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 pagina pregiudizio pregiudizio presiudizio pregiudizio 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 Unione Occidentale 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 Scopo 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 Penna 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 Generosità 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 Passato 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 Formica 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 Candela Candela Pregiudizio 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 Unione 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 Occidentale Occidentale Scopo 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 Penna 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 Pregiudizio Passato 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 Stela del Nord Stela del Nord Formica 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 Utile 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 Seme Seme Nube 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 Accedere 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 Fissare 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 Ovale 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 Preparare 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 Attacco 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 Membro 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 Acqua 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 Utile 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 Seme Seme Nube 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 Accedere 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 Fissare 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 Attacco. Membro. Membro. Acqua. Acqua. Istruttivo. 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 Ingegnere. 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 Sole. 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 Sopracciglio. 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 Soffitto. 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 Definizione. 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 Ombrello. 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 Quinto. Quinto. Occhialino. Quinto. Occhialino. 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 smettere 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 istruttivo istruttivo ingegnere ingegnere sole sole sopracciglio sopracciglio soffitto soffitto definizione definizione ombrello ombrello quinto quinto occhiolino occhiolino smettere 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 esca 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 paradiso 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 ritorno ritorno montagna montagna dito del piede dito del piede iniziale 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 coscienza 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 spalla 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 tre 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 trasportare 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 Paradiso Ritorno Ritorno Montagna Montagna Dito del piede Dito del piede Iniziale Iniziale Coscienza Coscienza Spalla Spalla Tre Trasportare Trasportare Attività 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 Strumenti Strumenti Ambiente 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 Furia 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 Ventunesimo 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 negozio di cosmetici cazzo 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 sopravvivenza corto corto personaggio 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 attività attività strumenti strumenti ambiente ambiente furia furia ventunesimo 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 negozio di cosmetici negozio di cosmetici cazzo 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 corto personaggio personaggio preoccupato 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 cuscino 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 camera da letto camera da letto camera da letto camera da letto pane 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 stretto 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 libertà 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 seminterrato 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 autore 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 Diminuire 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 Fallire Fallire Preoccupato Cuscino Camera da letto Camera da letto Pane Pane Stretto Stretto Libertà Libertà Seminterrato Seminterrato Autore Autore Diminuire Diminuire Fallire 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 Scogliera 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 Raccolto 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 Cieco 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 Coda Velocità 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 Aiuto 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 Tavola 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 Terzo, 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 barbiere, barbiere. Barbiere, barbiere, scogliera, scogliera, raccolto, raccolto, cieco. Coda, coda. Velocità. Velocità. Aiuto. Aiuto. Tavola. Tavola. Credere. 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 Terzo. Terzo. Barbiere. Barbiere. Pecora. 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 Toccare. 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 mento flip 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 terra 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 palestra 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 pensare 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 stadio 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 dolore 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 toccare mantide religiosa mantide religiosa mento mento dolore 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 lavagna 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 pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua pistola d'acqua saggio mobilia mobilia crisi pettine pettine tazza tazza cavallo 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 sala da pranzo sala da pranzo ambizione ambizione lavagna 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 pistola d'acqua pistola d'acqua saggio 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 mobilia mobilia crisi crisi pettine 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 tazza tazza cavallo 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 veleno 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 medusa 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 nascondere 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 unico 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 neutro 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 caricatura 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 cortesia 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 Scuolabus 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 Riserva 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 Finzione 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 Veleno Veleno Medusa Medusa Nascondere Nascondere Unico Unico Neutro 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 Caricatura Caricatura Cortesia Cortesia Scuolabus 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 porta lattuga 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 prevalere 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 influenzare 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 medico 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 arma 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 viso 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 guadagnare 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 pescatore pescatore indietro indietro porta lettuga lettuga prevalere prevalere influenzare influenzare medico medico arma arma viso viso guadagnare guadagnare pescatore pescatore indietro indietro leggere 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 bollitore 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 miglio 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale Inizio di articoli sportivi. Unicorno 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 Pompiere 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 Ruolo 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 Globo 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 Leggere Leggere Bollitore Bollitore Miglio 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 Amicizia Amicizia Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Negozio di articoli sportivi Negozio di articoli sportivi Unicorno Unicorno Pompiere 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 Nacchere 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 Chiodo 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 Prosperità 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 Ammiraglio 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 Bollire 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 Saltare la corda saltare la corda per conto manuale straripamento straripamento rivista rivista nacchere nacchere chiodo prosperità ammiraglio ammiraglio bollire bollire saltare la corda per conto per conto manuale manuale straripamento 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 elicottero fantasia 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 concentrarsi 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 pentola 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 lago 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 cilindro cilindro entrata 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 lago alimentazione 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 Altalena Adorazione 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 Elicottero Elicottero Fantasia Concentrarsi Concentrarsi Pentola Pentola Lago Lago Cilindro Cilindro Entrata Entrata Alimentazione Alimentazione Altalena Altalena Adorazione Adorazione Accusare Recuperare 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 2 2 2 2 Attenzione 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 Al giorno d'oggi Regola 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 Leone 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 Soggezione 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 Pellacanestro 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 Corsa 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 Stella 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 Recuperare Recuperare Due Due Attenzione Attenzione Al giorno d'oggi Al giorno d'oggi Regola Regola Leone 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 Soggezione Soggezione Pellacanestro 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 Corsa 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 Stella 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 Viola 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 vita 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 prendere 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 gioia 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 luna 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 chiave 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 pionoforte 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 Granchio. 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 Avanti. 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 Viola. Viola. Vita. Vita. Prendere. Prendere. Gioia. Gioia. Luna. Luna. Chiave. Chiave. Pionoforte. Pionoforte. Fabbrica. Fabbrica. Granchio. Granchio. Avanti. Avanti. Duccia. Doccia. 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 Poliziotto. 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 periodo sabato lotto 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 sette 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 stagno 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 posto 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 sale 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 doccia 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 posto poliziotto poco poco periodo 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 sabato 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 lotto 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 stagno stagno posto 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 sale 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 esploratore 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 excelente excelente piccina bicchiere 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 Vicino di casa Completare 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 Castagna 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 Altezza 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 Affetto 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 Esploratore Esploratore Versaglio Versaglio Eccellente Eccellente Barriera Barriera Bicchiere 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 Vicino di casa Vicino di casa Completare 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 Castagna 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 Altezza Altezza Affetto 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 Viola del pensiero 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 assistere posteggio dei taxi posteggio dei taxi mare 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 eroe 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 sedia e rotelle sedia e rotelle frutteto frutteto maschio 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 macchina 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 vuoto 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 assistere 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 posteggio dei taxi posteggio dei taxi posteggio dei taxi sedia e rotelle sedia e rotelle sedia e rotelle frutteto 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 maschio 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 Quasi. Avvisare. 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 TV e film. TV e film. TV e film. TV e film. Stella Marina. Stella Marina. Stella Marina. Stella Marina. Pantaloni. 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 Pantaloni Collana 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 Vacanza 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 Passaggio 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 Musicale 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 Ospedale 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 Quasi Quasi Avvisare Avvisare Tv e Film Tv e Film Tv e Film Stella Marina Stella Marina Pantaloni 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 Collana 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 Navאשi Tv e Po Corso Corso Cosa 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 Ospedale. Bruciare. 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 Cura. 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 Sud. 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 Complesso. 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 Modalità. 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 Scaltro. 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 Quattro. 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 Piedi. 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 Pappagallo. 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 Ciotola. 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 Bruciare. Bruciare. Cura. Cura. Sud. Sud. Complesso. Complesso. Modalità. Modalità. Scaltro. Scaltro. Quattro. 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 Piedi. Piedi. Pappagallo. Pappagallo. Ciotola. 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 Auto. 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 Sistema. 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 Permettere. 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 Abbraccio. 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 tetto museo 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 diapositiva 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 passo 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 immaginazione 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 ansioso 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 auto auto sistema sistema permettere permettere abbraccio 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 tetto tetto museo museo diapositiva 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 Ansioso. Asino. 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 Liscio. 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 Mostrare. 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 Regno. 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 Pantaloncini. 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 Slip. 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 Giraffa. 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 Disegnatore di fumetti. Dissegnatore di fumetti. Dissegnatore di fumetti. Dissegnatore di fumetti. Opinione. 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 Secondo. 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 Asino. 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 Liscio. Liscio. Mostrare. Mostrare. Regno. Regno. Pantaloncini. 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 Slip. Slip. Giraffa. Giraffa. Disegnatore di fumetti. Disegnatore di fumetti. Opinione. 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 Secondo. Secondo. Vino. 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 Circostanza. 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 Elefante. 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 Metro. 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 Centro. Cento. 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 romanziere agonia di pomodoro pomodoro bussola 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 vino vino circostanza circostanza elefante metro metro cento cento romanziere romanziere agonia agonia di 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 pomodoro pomodoro bussola bussola penne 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 pelle parco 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 origliare sedersi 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 soli enormi enormi enorme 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 Vecchio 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 Penello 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 avere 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 cultura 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 rispetto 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 pelle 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 parco parco origliare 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 sedersi sedersi enorme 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 Vecchio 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 Penello Penello avere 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 cultura cultura ris rispetto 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 irritato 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 guardati guardati intorno guardati intorno guardati intorno capo tulipano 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 catturare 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 Bisogno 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 Pianista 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Diverso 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 Culturale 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 Guardati intorno Guardati intorno Guardati intorno Tulipano Tulipano Catturare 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 Bisogno bisogno pianista messa a fuoco diverso negozio di caramelle dimettersi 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 calcolatrice calcolatrice dettaglio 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 piede proteggere debole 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 primestre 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 foglia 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 pomeriggio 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 basfondale negozio di caramelle negozio di caramelle dimettersi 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 Calcolatrice Calcolatrice Dettaglio Dettaglio Piede Piede Proteggere Proteggere Debole Debole Trimestre Trimestre Follia Follia Pomeriggio Pomeriggio Sospetto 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 Romanza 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 Conto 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 Melone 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 Zanziara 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 Asciutto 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 Specchio Bronzo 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 Dolce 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 Celere Dolce Tempestoso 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 Sospetto sospetto romanza romanza conto conto melone melone zanzara asciutto specchio bronzo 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 formaggio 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 luso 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 strega spezzatura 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 po com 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 Sopra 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 Insetti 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 Samicerchio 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 Impulso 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 Artista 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 Fazzoletto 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 Formaggio Formaggio Lusso Lusso Strega Strega Spezzatura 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 Sopra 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 Fire Insetti Samicerchio Incontelli Samicerchio Impulso Impulso Amici Cremio Fazzoletto Lupo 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 Pastello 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 Alto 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 Pollo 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 Includere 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 Violino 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 Pelloncino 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 Uovo uovo letteratura boschi lupo pastello pastello alto pollo pollo includere violino palloncino palloncino uovo uovo letteratura letteratura boschi boschi professione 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 responsabilità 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 pentagono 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 di sicuro di sicuro di sicuro nuoto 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 linea curva linea curva linea curva linea curva gloria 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 fruttivendolo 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 Tè Caldo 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 Professione Professione Responsabilità Responsabilità Pentagono Pentagono Di sicuro Di sicuro Nuoto Nuoto Linea curva Linea curva Gloria Gloria Fruttivendolo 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 Rifiuti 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 8 8 8 8 8 Difficile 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 Barbaro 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 Laboratorio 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 Nozze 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 Crosta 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 Miss Possibile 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 Capra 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 Rifiuti Un bicchiere di latte Un bicchiere di latte Otto Otto Difficile Difficile Barbaro Barbaro Laboratorio Nozze Nozze Crosta Crosta Possibile Possibile Capra Capra Tacco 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 Piacere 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 Rugby Rugby Genio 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 Congelamento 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 Trattato Trettato Trettato Trattato Estate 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 Patriottismo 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 Conflitto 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 A voce alta A voce alta A voce alta Taco Taco Piacere Piacere Rugby Rugby Genio Genio Congelamento Congelamento Trettato Trettato Estate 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 Patriottismo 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 Conflitto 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 A voce alta A voce alta Carta geografica Carta geografica Cosper Carta geografica Garcione Carta geografica Garcione Damio G Carta geografica Geografica compasso invitare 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 antico squalo squalo biblioteca biblioteca privilegio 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 libreria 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 gioielleria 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 carta geografica carta geografica grammo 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 compasso compasso invitare invitare antico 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 squalo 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 biblioteca bibliotecca biblioteca biblioteca privilegio privilegio libreria Libreria Gioielleria Lunghezza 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 Punto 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 Resa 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 Amaro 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 Saltare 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 Madre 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 Mucca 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 T Bit piano lunghezza lunghezza punto punto resa resa amaro saltare saltare madre madre mucca mucca contadino contadino lumaca lumaca piano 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 conquista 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 ragazzo pentirsi pentirsi concorso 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 spiegazione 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 talento talento salute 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 negozio di animali negozio di animali negozio di animali negozio di animali bestia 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 contento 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 conquista conquista ragazzo ragazzo pentirsi pentirsi concorso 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 spiegazione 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 talento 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 salute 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 potroux nuova cuore Negozio di animali Bestia Bestia Contento Contento Coltrona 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 Disonore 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 Telefono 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 Settimana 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 Pilota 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 Necessario Necessario Effetto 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 Natura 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 Mente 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 Profumo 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 Poltrona Poltrona Disonore Disonore Telefono Telefono Settimana Settimana Pilota Pilota Necessario Necessario Effetto Effetto Natura Natura Mente Mente Profumo Profumo Guidare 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 Leggenda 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 Profondità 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 Ananas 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 Totale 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 Postino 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 Capitale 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 Schema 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 Canguro Nevoso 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 Guidare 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 Leggenda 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 Profondità Tempire Profennate Per la capitale schema canguro nevoso capelli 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 articolo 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 cravatta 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 gola spazio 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 giallo incontro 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 religioso religioso box auto box auto box auto box auto box auto emergere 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 capelli capelli articolo articolo cravatta cravatta gola spazio spazio giallo giallo incontro incontro religioso religioso box auto box auto emergere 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 le quantità le quantità le quantità le quantità simpatia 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 fatica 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 ventoso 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 Passeggeri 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 Metà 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 Infanzia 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 Ripetere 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 Medicina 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 Le quantità Le quantità Simpatia Simpatia Fatica Fatica Cantante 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 Ventoso Ventoso Passeggeri Passeggeri 這邊 Metà Metà Methberg angeni Battiga Tro錢 Una Updata L'epoca Musica sostanzia Medicina Sguardo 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 Mezzo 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 Vedere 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 Orso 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 Candidato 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 Cittadina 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 Costola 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 Mito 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 Undie Undie del piede Undie del piede Combattimento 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 Sguardo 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 mezzo mezzo vedere vedere orso candidato candidato cittadina costola costola mito mito unghie del piede unghie del piede combattimento combattimento panico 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 cicala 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 cercare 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 cucchi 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 Pescheria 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 Trasmissione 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 Erba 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 Carota Meccanismo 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 Panico Panico Cicala Cicala Cercare Cercare Cucchiaio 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 Pescheria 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 Erba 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 Sicuro Erba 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 Meccanismo Meccanismo Caos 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 Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Ruscello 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 Truonga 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 Scemo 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 Convenzione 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 Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Grande magazzino Serpente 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 Falegname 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 Dieta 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 Congratularsi Congratularsi con Congratularsi con Congratularsi con Ruscello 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 Tromba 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 Scemo Scemo Convenzione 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 Falegname Dieta Riuscito Riuscito Martedì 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 Intuizione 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 Galleria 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 Cugino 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 Succo d'arancia Succo d'arancia Succo d'arancia Sotto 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 Verdure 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 Fondo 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 Mocca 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 Riuscito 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 Martedì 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 Fondo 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 Succo d'arancia Sotto Sotto Verdure Verdure Fondo Fondo Bocca Bocca Inventare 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 Dormire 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 Critica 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 A Gusto A Gusto A Gusto A Gusto A Gusto Caffettiera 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 Giovane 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 Primo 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 Digitale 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 Dente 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 Povero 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 Dente Dente Povero Povero Dere Dere giovane primo primo digitale digitale dente dente povero povero rabbia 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 giudice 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 vigore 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 morto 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 consegui caramella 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 suono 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 fresco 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 funivia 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 sandwich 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 autopompa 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 rap rabbia rabbia giudice giudice vigore vigore morto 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 caramella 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 suono suono fresco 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 funivia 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 sandwich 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 autopompa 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 parimento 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 mars reggiseno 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 BIRTU LATTE BASE NASO NASO POLPO POLPO BLU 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 ZIO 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 PAVIMENTO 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 REGGISENO REGGISENO VALLE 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 VIRTU VIRTU LATTE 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 BASE BASE Naso Naso Polpo Polpo Blu Blu Zio Zio Campo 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 Trascurare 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 Psicologia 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 Ostrica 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 Perdonare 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 Predire Predire Gravità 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 Prugna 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 Età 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 Campo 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 Trascurare Trascurare Psicologia Psicologia Limone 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 Ostrica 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 Perdonare Perdonare Predire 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 Gravità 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 Prugna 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 Età Età E Rendere Rendre E Rendre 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 LINEA MIT'. LINEA ZIGZAG Linea Zigzag LINEA ZIGZAG Zig zag. Linea zig zag. Cancello. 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 Rumoroso. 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 Romanzo. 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 Immagine. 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 Noioso. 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 Forbici. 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 Disastro. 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 Gelosia. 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 Rendere. Rendere. Linea zig zag. Linea zig zag. Cancello. Cancello. Rimoroso. Rumoroso. Romanzo. Romanzo Immagine Immagine Noioso Noioso Forbici Forbici Disastro Disastro Gelosia Gelosia Gusto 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 Violenista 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 Condurre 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 Luce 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 Consiglio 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 Tappeto Tappeto Linea Linea Aquilone Pera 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 Riveranza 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 Gusto Gusto Luce Consiglio dei Ministri Consiglio dei Ministri Tappeto Tappeto Linea Linea Aquilone Aquilone Pera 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 Riveranza Riveranza Lucertola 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 Cammello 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 Assonnato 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 Dentista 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 elettronico soffio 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 magia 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 campione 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 elemosinare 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 sveglia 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 lucertola lucertola cammello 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 assonnato assonnato dentista dentista elettronico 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 soffio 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 campione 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 elemosinare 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 sveglia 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 incubo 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 forme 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 fronte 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 fiume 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 facile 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 risiedere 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 microscopio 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 volpe arte piazza piazza incubo forme fronte fronte fiume fiume facile risiedere risiedere microscopio microscopio volpe volpe arte arte piazza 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 trond cia Grazie a tutti.